testa. Una sera, quando come al solito la piccola talpa mise la testa fuori dalla tana per vedere se il sole se n'era andato, ecco cosa successe. «Ma che schifo!» esclamò la piccola talpa. «Chi è che me l'ha fatta in testa?» «Di un po', piccione!» squittì. «Sei tu che me l'hai fatta in testa?» «Io?» «Ma no, figurati!» «Io la faccio così, splush!» «Ehi, cavallo, sei tu che me l'hai fatta in testa?» «Io, ma va!» «Io la faccio così, puff, puff, puff!» «Ho la lepre, sei tu che me l'hai fatta in testa?» «Io, ma su via!» «Io la faccio così!» «Senti un po', sei tu che me l'hai fatta in testa?» chiese la piccola talpa a una capra mezza addormentata. «Io? Oh, ma che? Io la faccio così!» «Glandi, glandi, glandi!» «Di su, mucca, sei tu che me l'hai fatta in testa?» «Io? Ma che? Io la faccio così! Patataf!» «Ascolta, maiale! Sei tu che me l'hai fatta in testa?» «Io? Ma quando mai? Io la faccio così, pruff!» «Voi laggiù, siete voi che...» cominciò la piccola talpa. Ma quando si avvicinò vide solo due grandi mosche nere che stavano abbuffandosi. «Finalmente, qualcuno che se ne intende!» pensò la piccola talpa. «Chi può avermela fatta in testa? Me lo sapete dire voi?» «Così, non muoverti!» Zzz, ronzarono le mosche. E dopo un attimo, non c'è dubbio, è stato un cane! Finalmente la piccola talpa sapeva chi era quel disgraziato che gliel'aveva fatta in testa. Gian Maria, il cane del macellaio. Veloce come il lampo, la piccola talpa si arrampicò sulla cuccia di Gian Maria e... Pling! Ecco qua. Felice e soddisfatta, la piccola talpa si infilò sottoterra, dove nessuno gliel'avrebbe potuta fare in testa.